lezione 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 non palla pal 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 essere sein essere sein essere sein essere sein città stadt città stadt città stadt stadt amico freund amico freund amico freund a partire dal von a partire dal von a partire dal von a partire dal von lieto froh lieto froh lieto froh lieto froh bene gut bene gut bene gut bene gut ciao hallo ciao hallo ciao hallo ciao hallo qui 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 chi lezione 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 palla pal palla pal essere sein essere sein città stat amico amico a partire dal von a partire dal von lieto froh lieto froh bene gut bene gut ciao hallo ciao hallo qui hier qui hier come wie come wie come wie io ich io ich io ich nil im nil M Nel M Nel M Introdurre Vorstellen Introdurre Vorstellen Introdurre Vorstellen Introdurre Vorstellen Permettere Lassen Permettere Lassen Permettere Lassen Permettere Lassen Simpatico Net Simpatico Net Simpatico Net Simpatico Net parco giocare giocare scienza scienza vedere seen vedere seen vedere sehen come wie io ich io ich nelle em nelle em introdurre vorstellen introdurre vorstellen permettere lassen permettere lassen simpatico nett simpatico nett park park giocare abspielen giocare abspielen scienza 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 wissenschaft vedere sehen vedere vedere sehen grazie tanken grazie tanken grazie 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 tanken tanken a zu a zu a zu a zu a zu oben noi wir noi wie wir noi wir noi benvenuto herzlich willkommen benvenuto herzlich willkommen benvenuto herzlich willkommen Benvenuto. Herzlich willkommen. Tu. Si. Tu. Si. Tu. Si. Tu. Si. Fratello. Bruder. Fratello. Bruder. Fratello. Bruder. Fratello. Bruder. Dai un'occhiata. Prüfen. Dai un'occhiata. Prüfen. Dai un'occhiata. Prüfen. Classe. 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 classe venire kommen si venire kommen si venire kommen si venire kommen si grazie tanken grazie tanken a zu a zu su oben su oben noi wir noi wir benvenuto herzlich willkommen benvenuto herzlich willkommen tu sie tu sie fratello bruder fratello bruder dai un'occhiata prüfen dai un'occhiata prüfen classe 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 venire kommen si venire kommen si scusa ausgrede scusa ausgrede scusa ausgrede scusa ausgrede perre perre zum perre zum perre zum avere haben haben avere habere avere haben asculta hör mal zu asculta hör mal zu asculta hör mal zu asculta Hör mal zu! Mezzo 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 Mattine Morgen Mattine Morgen Mattine Mattine Morgen Mattine Morgen Madre Mutter Madre Mutter Madre Mutter Madre Mutter Ferdere Fräulein Ferdere Fräulein Ferdere Fräulein Ferdere Fräulein Tutti Jeda Tutti Jeda Tutti Jeda Tutti Jeda Mistissa Mich Mistissa Mich Mistissa Mistissa Mich Selber Mistissa Mich Selber Ferdin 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 haben ascolta hör mal zu ascolta hör mal zu mezzo mitte mezzo mitte mattina morgen mattina morgen madre muta madre muta perdere fräulein perdere fräulein tutti jeder tutti jeder me stessa mich selber mistisse mich selber e und e und e und e und nome nome name nome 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 nuovo imaginare Vorstellen Imaginare Vorstellen Imaginare Vorstellen Imaginare Vorstellen Machina Maschine Machina Maschine Machina Maschine Machina Maschine Bucco Loch Bucco Loch Bucco Loch Bucco Loch Solido Solite Solido Solide Solido Solide Solido Solide Vestito Clyde Vestito Clyde Vestito Clyde Vestito Clyde Artista Künstler Artista Künstler Artista Künstler Artista Künstler Avanti Foraus Avanti Foraus Avanti Foraus Avanti Foraus E Und E Und Nome Nome Name Nome Nuovo Neu Neu Nuovo Neu Immaginare Vorstellen Immaginare Vorstellen Macchina Maschine Macchina Maschine Bucco Loch Buco Loch Solido Solide Solido Solide Vestito Kleid Vestito Kleid Artista Künstler Artista Künstler Avanti Voraus Avanti Voraus Segreto Cahemnes Segreto Cahemnes Segreto Cahemnes Segreto Cahemnes Sottrare Sottrarre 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 impiegato grande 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 Pagaten Friggere Pagaten Hamburger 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 Partire Falassen Partire Falassen Partire Falassen Partire Falassen Parete Wand Parete Wand Parete Wand Parete Wand Nessuno Niemand Nessuno Niemand Nessuno Niemand Nessuno Niemand Inventare Erfinten Inventare Erfinten Inventare Erfinten Inventare Erfinten Segreto Segreto Geheimnis Segreto Geheimnis Sottrarre Subtrahieren Sottrarre Subtrahieren Impegato Impegato Schreiber Impegato Schreiber Grande Groß Grande Groß Friggere Braten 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 Hamburger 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 Partire Falassen Partire Falassen Parete Wand Parete Wand Niemand Nessuno Nessuno Niemand Inventare Erfinten Inventare Erfinten Popolare Beliebt Popolare Beliebt Popolare Beliebt Popolare Beliebt Semplice Einfach Semplice Einfach Semplice Semplice Einfach Casco Helm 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 Casco Helm Casco Helm Rilassare Entspannen Sie sich Rilassare Entspannen Sie sich Rilassare Entspannen Sie sich Rilassare Entspannen Sie sich scorta scannen scorta scannen scorta scannen supra über supra ueba supra ueba supra ueba Opinione Essere d'accordo Zustimmen Essere d'accordo Zustimmen Violento Heftig Violento Heftig Violento Heftig Violento Heftig Combattimento Kämpfen Combattimento Kämpfen Combattimento Kämpfen Combattimento Kämpfen Popolare Beliebt Popolare Beliebt Semplice Einfach Semplice Einfach Casco Casco Helm Casco Helm Relassare Entspannen Sie sich Relassare Entspannen Sie sich Skorta Soprta Soprta Şonen Soprta Ube Soprta Ube Opinione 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 Meinung Essere d'accordo Zustimmen Essere d'accordo Zustimmen Violento Heftig Violento Heftig Combattimento Kämpfen Combattimento Kämpfen Posto Platz Posto Platz Posto Platz Posto Schivolare Unterhose Schivolare Unterhose Schivolare Unterhose Schivolare Unterhose Fuoco Feuer Fuoco Feuer Fuoco Feuer Fuoco Feuer Orgulloso Stolz Orgulloso Stolz Orgulloso Stolz Orgulloso Stolz Car Chi Fiat Peat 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 Biblioteca Biblioteca Differenza Nulla Etwas Volontario Freiwillige Volontario Riga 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 Posto Platz Posto Platz Schivolare Unterhose Schivolare Unterhose Fuoco Feuer Fuoco Feuer Orgoglioso Stolz Orgoglioso Stolz Cavallo Pferd Cavallo Pferd Bibliotheca Bibliothek Bibliotheca Bibliothek Differenza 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 Unterschied Nulla Etwas Nulla Etwas Volontario Freiwillige Volontario Freiwillige Riga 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 Gebäude Susurro Flöstern Susurro Flöstern Susurro Flöstern Susurro Flöstern Ancora Immernoch Ancora Immernoch Ancora Immernoch Ancora Immernoch Drama Theater Drama Theater Drama Theater Drama Theater Activity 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 Attività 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 Informazione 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 programma grafico diagraam salutare gesund salutare gesund salutare gesund salutare gesund secchio aima secchio aima secchio aima secchio aima costruzione geboide costruzione geboide susurro flüstern susurro flüstern ancora immer noch ancora immer noch dramma theater dramma theater auto art attività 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 Informazione Programma Grafico Diagramm Salutare Gesund Secchio Difficile Difficile C'è Difficile C'è Pasto Mahlzeit Pasto Mahlzeit Pasto Mahlzeit Pasto Mahlzeit Refuto Abfall Refuto Abfall Refuto Abfall Refuto Abfall Frisco Frisch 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 Cura Pflege Cura Pflege Cura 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 Pflege Ambiente Umgebung Ambiente Umgebung Ambiente Umgebung Ambiente Umgebung Excellente Escellente Ausgezeichnet Eccellente Ausgezeichnet Eccellente eccellente ausgezeichnet inquinare verschmutzen inquinare verschmutzen inquinare verschmutzen inquinare verschmutzen vincere sieg vincere sieg vincere sieg vincere sieg salute gesundheit salute gesundheit salute gesundheit salute gesundheit difficile zähe difficile zähe pasto malzeit pasto malzeit rifiuto abfall rifiuto abfall frisch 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 cura pflege cura pflege ambiente umgebung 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 eccellente ausgezeichnet eccellente ausgezeichnet inquinare inquinare verschmutzen inquinare verschmutzen vincere sieg vincere sieg salute gesundheit алute gesundheit sn peケ principale main principale mein principale meine ingegnere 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 Attore Darsteller Scienziato Wissenschaftler Scienziato Wissenschaftler Scienziato Wissenschaftler Scienziato Wissenschaftler Angelo Engel Angelo Engel Angelo Engel Angelo Engel Esempio Beispiel Esempio Beispiel Esempio Beispiel Esempio Beispiel Soldato Soldat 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 Futuro Zukunft Futuro Zukunft Futuro Zukunft Futuro Zukunft Natura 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 Principale Mein Principale Mein Ingegnere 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 Pilota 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 Attore Darsteller Attore Darsteller Scienziato Wissenschaftler Scienziato Wissenschaftler Angelo Engel Engel Esempio Beispiel Esempio Beispiel Soldato Soldat Soldato Soldat Futuro Zukunft Futuro Zukunft Natura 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 Pia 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 Traspec't RASPECT RISPETTO RASPECT RISPETTO RASPECT RISPETTO RASPECT ROSA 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 BIGGLIETTO Forscarte Biglietto Maglietta T-Shirt Malietta T-Shirt Maglietta T-Shirt Malletta T-Shirt Taglia Größe Taglia Größe Taglia Größe Taglia Größe Bottegallo Lagerhalter Bottegallo Lagerhalter Bottegallo Lagerhalter Bottegallo Lagerhalter Plastica Kunststoff Plastica Kunststoff Plastica Kunststoff Plastica Kunststoff Recycler Recyceln Riciclare Recyceln Riciclare Recyceln Riciclare Recyceln Qualche volta Manchmal Qualche volta Manchmal Pianta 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 Pflanze Rispetto Respeto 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 Maglietta Maglietta T-Shirt Taglia Taglia Größe Taglia Größe Bottegallo Lagerhalter Bottegallo Lagerhalter Plastica Kunststoff Plastica Kunststoff Recyceln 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 Meistens Generalmente Meistens Generalmente Meistens Generalmente Meistens Passato Vergangenheit Passato Vergangenheit Passato Vergangenheit Passato Vergangenheit Uomo d'affari Geschäfsmann Uomo d'affari Geschäfsmann Uomo d'affari Geschäfsmann Uomo d'affari Geschäfsmann Direttore Direktor Direttore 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 Combattente Chemfa Combattente Chemfa Combattente Chemfa Combattente Chemfa Programmatore programmiere programmatore programmiere programmatore programmiere programmatore programmiere avvocato anwalt avvocato anwalt avvocato anwalt avvocato Presidente Presidente Pianista Centro commerciale Pianista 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 Centro commerciale Pianista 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 Internet Klicken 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 Clic Ciotola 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 Ridere Lachen Ridere Lachen Ridere Lachen Signore Hell Signore Hell Signore Hell Signore Hell Saponie Cipher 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 Saponie Cipher Torta Kuchen Torta Kuchen Torta Kuchen Torta Kuchen Gettare Werfen Gettare Werfen Gettare Werfen Gettare Werfen Piangere Weinen Piangere Weinen Piangere Weinen Piangere Weinen Rumore Lärm Rumore l'harm rumore l'harm rumore l'harm internet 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 clicke klicken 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 ciotola chausé ciotola chausé ridere lachen ridere lachen signore hell signore hell sapone saife sapone saife torta kuchen torta kuchen gettare werfen gettare werfen piangere weinen piangere weinen rumore l'harm rumore l'harm dieu gott dieu gott dieu gott dieu gott chemo Очень projects kuchen supere six kuchen program web Tier Nuvoloso Walkich Nuvoloso Walkich Nuvoloso Walkich Nuvoloso Walkich Nebbia Nebel Nebbia Nebel Nebbia Nebel nebbia nebel simbolo symbol simbolo symbol simbolo symbol simbolo ventoso windig ventoso windig ventoso windig ventoso windig banana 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 coraggioso mutig coraggioso mutig coraggioso mutig coraggioso mutig Dio Gott Dio Gott diligente diligente fleissig diligente fleissig tempo meteorologico wetter tempo meteorologico wetter animale Tier Tier animale Tier Nuvoloso wolkig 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 nebbia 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 símbolo symbol simbol ventoso windig ventoso windig ventoso windig bandana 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 coraggioso mutig, coraggioso, mutig, intelligente, clug, intelligente, clug, intelligente, clug, intelligente, clug, fortunato, glücklich, fortunato, glücklich, fortunato, glücklich, fortunato, glücklich, asciutto, trocken, asciutto, trocken, nebbioso, nebelig, nebioso, nebelig, nebioso, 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 schneebedeckt, neboso, schneebedeckt, neboso, schneebedeckt, neboso, schneebedeckt, soleggiato sonnich soleggiato sonnich soleggiato soleggiato sonnich viaggio reise viaggio reise viaggio reise viaggio Reise Presto Schnell Presto Schnell Presto Schnell Presto Schnell Tupazzo di neve Schneemann Tupazzo di neve Schneemann Tupazzo di neve Schneemann Tupazzo di neve. Schneemann. Temperatura. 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 Intelligente. Creep. Intelligente. Clug Fortunato Glücklich Asciutto Trocken Nebbioso Nebbelich Nebbelich Neboso Schneebedeckt Neboso Schneebedeckt Soleggiato Sonnig Soleggiato Sonnig Viaggio Reise Viaggio Reise Presto Schnell Presto Schnell Tupazzo di neve Schneemann Tupazzo di neve Schneemann Temperatura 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 Glauben Credere Glauben Credere Glauben Credere Glauben Calendario Calendario Calendar Calendario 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 Ciclo Zyklos Ciclo Zyklos Ciclo Zyklos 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 Honesto Ehrlich Honesto Ehrlich Honesto Ehrlich Honesto Ehrlich La minestra Super La minestra Super La minestra Super La minestra Super Cameriere Bedienung Cameriere Bedienung Cameriere Bedienung Cameriere Bedienung Classico Classes Classico Luci del sole Sonnenschein Luci del sole Sonnenschein Luci del sole Sonnenschein Luci del sole Sonnenschein Fortuna Glück Fortuna Glück Fortuna Glück Fortuna Glück Diventare Werden Diventare Werden Credere Glauben Credere Glauben Calendario Calender Calendario Calender Ciclo Ciclo Zyklos Ciclo Zyklos Honesto Ehrlich Honesto Ehrlich La minestra La minestra La minestra Super Cameriere Bedienung Cameriere Bedienung Classico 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 Luce del sole Sonnenschein Luce del sole Sonnenschein Fortuna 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 Glück Corridore Läufer Corridore Läufer Corridore Läufer Corridore Läufer Piovosu Regnerisch Piovosu Regnerisch Piovosu Regnerisch Piovosu Regnerisch Favola Fabel Favola Fabel Favola Fabel Favola Fabel bello 5 bello 6 bello 7 bello 7 nato cubo nato cubo nato cubo nato cubo 13 13 13 13 13 13 13 13 drago drachen drago drachen drago drachen drago drachen la neve schnee la neve schnee la neve schnee messaggio potschaft messaggio potschaft messaggio potschaft luna mond luna mond luna mond corridore laufer corridore laufer piovoso regnerisch piovoso regnerisch favola fabel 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 bello schön bello schön nato geboren nato geboren 13 13 13 13 13 drago drachen drago drachen la neve schnee la neve schnee messaggio potschaft messaggio potschaft luna mond luna mond pericoloso gefährlich pericoloso gefährlich pericoloso gefährlich vacanza urlaub vacanza urlaub vacanza urlaub vacanza urlaub arrěj arrýso rýso arrýso ağais arrýso arrýso ağais rýso incontro spieze incontro invitare ragionare grunt ragionare grunt ragionare grunt ragionare grunt come vi come vi come vi scegliere wählen schegliere tenere halt tenere halt tenere halt fritta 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 urlaub riso reis reis incontro spiel incontro spiel invitare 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 ragionare grunt ragionare grunt Grund come come scegliere scegliere tenere scegliere fritta abe maschio männlich raccogliere zamen raccogliere zamen raccogliere zamen raccogliere zamen uovo ai uovo ai uovo ai uovo ai alimentazione fota alimentazione fota alimentazione fota alimentazione fota insetto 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 capitale hauptstadt capitale Hauptstadt Capitale Hauptstadt Capitale Hauptstadt Quartiere Kreis Quartiere Kreis Quartiere Kreis Quartiere Kreis Bruciare Brennen Bruciare Brennen Bruciare Brennen Bruciare Brennen Dipingere Farbe Dipingere Farbe Dipingere Farbe Dipingere Farbe Ape Biene Ape Biene Maschio Männlich Maschio Männlich Raccogliere Samen Raccogliere Samen Uovo Ai Uovo Ai Alimentazione Futter Alimentazione Futter Insetto Insect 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 Capitale Hauptstadt Capitale Hauptstadt Quartiere Kreis Quartiere Kreis Bruciare Brennen Bruciare Brennen Dipingere Farbe Dipingere Farbe Obiettivo Tua Obiettivo Tua Obiettivo Tua Obiettivo Tua Chiesa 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 Ricorda Ricorda. Luminosa. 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 Buio. Dunque. Buio. Dunque. Buio. Dunque. Dunque. Sciare. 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 dimenticare regina regina, königin, capo, führer, capo, führer, capo, führer, rettangolo, rechtek, rettangolo, rechtek, rettangolo, rechtek. obiettivo, tour, obiettivo, tour, chiesa, kirche, chiesa, kirche, ricorda, merken, ricorda, merken, luminosa, hell, luminosa, hell, buio, dunkel, buio, dunkel, sciare, skifahren, sciare, skifahren, dimenticare, vergessen, dimenticare, vergessen, regina, königin, regina, königin, capo, führer, capo, führer, rettangolo, rechtek, rettangolo, rechtek, tomba, krab, tomba, krab, tomba, krab, tomba, krab, tacchino trutan tacchino trutan tacchino trutan tacchino trutan un altro, un weiterer Mais Promemoria Memo Promemoria Memo Promemoria Memo Promemoria Mimo Miele Honig Miele Honig Miele Honig Miele Honig Blockare Block Blockare Block Blockare Block Blockare bloc posare legen posare legen posare legen costruire bauen costruire bauen costruire bauen lato seite lato seite lato seite lato seite tomba krab tomba krab tacchino trutan tacchino trutan un altro un altro un altro un altro un altro mais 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 pro memoria memo pro memoria memo miele honig miele honig bloccare bloc bloccare bloc posare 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 legen costruire bauen costruire bauen lato seite lato seite marrone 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 brown marrone brown chiaro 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 notte nacht famoso berühmt berühmt sinistra dritto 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 post inviare post inviare post durante während durante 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 während durante während lontano weg lontano weg lontano weg lontano weg marrone brown marrone braun chiaro klar chiaro notte nacht notte nacht famoso berühmt famoso berühmt sinistra links sinistra links dritto gerade dritto gerade ufficio ufficio büro ufficio büro inviare post inviare post durante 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 während lontano lontano weg lontano weg nelle vicinanze in der nähe nelle vicinanze in der nähe nelle vicinanze in der nähe nelle vicinanze giro turistico besichtigung giro turistico besichtigung giro turistico besichtigung giro turistico besichtigung giro turistico bank banca bank il giro rontan il giro rontan il giro rontan il giro rontan suggerire vorschlagen suggerire vorschlagen suggerire vorschlagen suggerire vorschlagen mentre während mentre während mentre während mentre während impressionare beeindrucken impressionare beeindrucken impressionare beeindrucken impressionare beeindrucken wanna �� gar coup里na past kate kato lina paskate post kate lina past kate cartolina postcard ferrovia Eisenbahn ferrovia Eisenbahn ferrovia Eisenbahn ferrovia Eisenbahn mostrare show mostrare show mostrare show mostrare show nelle vicinanze in der Nähe nelle vicinanze in der Nähe Giro turistico Sichtigung Giro turistico Besichtigung Banca Bank Banca Bank Il giro Runden Il giro Runden Suggerire Vorschlagen Suggerire Vorschlagen Mentre Während Mentre Während Impressionare Beeindrucken Impressionare Beeindrucken Kartolina Kartolina Postcard Kartolina Postcard Ferrovia Eisenbahn Ferrovia Eisenbahn Mostrare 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 Show Davanti Vorderseite Davanti Vorderseite Davanti Vorderseite Davanti Vorderseite sentire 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 già bereits già bereits già bereits bereits già bereits passaggio bestehen passaggio bestehen passaggio bestehen passaggio bestehen esame prüfung esame prüfung esame prüfung esame prüfung povero arm povero arm povero arm povero arm presto frü presto frü presto frü presto frü tigre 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 roto itinerario roto perché da perché da perché da perché da davanti vorderseite vorderseite davanti vorderseite sentire gefühl sentire gefühl já Bereits Passaggio Bestehen Esame Prüfung Povero Arm Povero Arm Presto Fröh Presto Fröh Tigre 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 Itinerario Rote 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 Perque Da Perque Da Asia Asien Asia Asien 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 Scoprire Enteckm Scoprire Enteckm Scoprire Enteckm Scoprire Enteckm Cuore Hats Cuore Hats Cuore Hats Cuore Hats Cuore Isola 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 Inse Isola Inse Isola Isola Inse Isola Inse Historico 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 Velote Velote Schnell Velote Schnell Velote Schnell Velote Velote Schnell Velote genere net prestare fallaien prestare fallaien prestare fallaien prestare fallaien raggiungere erreichen raggiungere erreichen raggiungere erreichen raggiungere erreichen asia asien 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 scoprire, entecken, scoprire, entecken cuore, herz, cuore, herz isola, insel, isola, insel indiano, indisch, indiano, indisch storico, historisch, storico, historisch veloce, schnell veloce, schnell genere, net genere, net prestare, fallaien prestare, fallaien raggiungere erreichen raggiungere elektronico elektronisch collegare verbinden collegare verbinden collegare verbinden collegare verbinden attraverso durch attraverso durch attraverso durch attraverso durch attività commerciale geschäft attività commerciale geschäft attività commerciale geschäft attività commerciale Geschäft cucinare Koch cucinare Koch cucinare Koch cucinare Koch Beere Getränk Getränk Beere Getränk Beere Getränk Pagare Zahlen Pagare Zahlen Pagare Zahlen Pagare Zahlen Modificare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Veränderung Modificare Veränderung Kane Punt Kane Punt Kane Punt Punt Fallire Scheitern Fallire Scheitern Fallire Scheitern Fallire Scheitern Elektronico Elektronisch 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 Kollegare Collegare Verbinden Collegare Verbinden Attraverso durch Attraverso durch Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Geschäft Attività commerciale Kucinare Koch Kucinare Koch Bere Getränk Bere Getränk Pagare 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 Zahlen Pagare Modificare Veränderung Modificare Veränderung Cane Cane Punt Fallire Scheitern Fallire Scheitern Bisogno Brauchen Bisogno Brauchen Bisogno Brauchen Ordine Auftrag Ordine Auftrag Ordine Auftrag Ordine Auftrag Negozio Geschäft Negozio Geschäft Negozio Geschäft Negozio Geschäft Spazio Platz Spazio Platz Spazio Platz Spazio Platz Forte Stark Forte Stark Forte Stark Forte Stark Giallo Kälp Giallo Kälp Giallo Kälp Giallo gelb lente schleppend lente schleppend lente schleppend lente schleppend aereo flugzeug aereo flugzeug aereo flugzeug aereo flugzeug straniero fremd straniero fremd straniero fremd straniero fremd guillo lilie guillo lilie guillo lilie guillo lilie bisogno brauchen bisogno brauchen ordine auftrag ordine auftrag negozio geschäft negozio geschäft spazio plaz spazio spazio plaz forte stark forte stark giallo giallo gelb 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 lento schleppend lento schleppend aereo flugzeug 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 straniero fremd straniero fremd guillo guillo lilie guillo guillo lilie mercato markt mercato markt mercato markt mercato markt rico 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 rich maestro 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 maester intelligente clava intelligente clava intelligente clava intelligente clava ritorno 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 proprietario inhaber proprietario Inhaber Prodettario Inhaber Prodettario Inhaber Caccia Jagen Caccia Jagen Caccia Jagen Caccia Jagen Catturare Fang Catturare Fang Catturare Fang Catturare Fang Orecchio Oa Orecchio Oa Orecchio Oa Orecchio Oa Mercato Marked Mercato Mercato Meister Intelligente Clever Intelligente Clever Ritorno Orecchio Ritual Prodettario Alt Tocchio Pe oynens caccia catturare orecchio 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 punto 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 studia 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 supervivenza überleben supervivenza überleben supervivenza überleben supervivenza überleben koda schvanz koda schvanz koda schvanz koda schvanz insieme zusammen insieme zusammen insieme zusammen insieme zusammen perdere verlieren perdere verlieren perdere verlieren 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 costoso metà comunicare punto punto studia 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 supervivenza überleben supervivenza überleben coda schwanz coda schwanz insieme zusammen insieme zusammen perdere verlieren sicuro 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 costoso teuer costoso teuer metà hälfte metà hälfte comunicare comunicare kommunizieren comunicare kommunizieren mosse bewegung mosse bewegung mosse bewegung mosse bewegung domanda frage domanda frage domanda frage domanda frage deboli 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 schwach a buon mercato billig a buon mercato billig a buon mercato billig a buon mercato pili salvare sparen salvare sparen salvare sparen salvare sparen freddo cald freddo cald freddo cald freddo cald pianeta planet pianeta planet pianeta planet pianeta planet stasera heute Abend stasera heute Abend stasera heute Abend stasera heute Abend cielo Himmel cielo Himmel cielo Himmel cielo Himmel Isoldi Geld Isoldi Geld Isoldi Geld Isoldi Geld Mossa Bewegung Mossa Bewegung domanda domanda frage domanda frage debole schwach debole schwach a buon mercato billig a buon mercato billig salvare sparen salvare sparen freddo cald freddo cald planet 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 stasera heute Abend stasera heute Abend cielo Himmel cielo Himmel i soldi Geld i soldi Geld sembrare scheinen sembrare scheinen sembrare scheinen sembrare scheinen servizio bedino servizio bedino servizio bedino servizio bedino ragazzo kind ragazzo kind ragazzo kind ragazzo Kint Giro Tuo Giro Tuo Giro Tuo Giro Tuo Fa Fuor Fa Fuor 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 Gamba Bein Gamba Bein Gamba Bein Gamba Bein Impostato Einstellen Impostato Einstellen Impostato Einstellen Impostato Einstellen Mettere Stellen Mettere Stellen Mettere Stellen Mettere Stellen Appena Gerade Appena Gerade Appena Gerade appena spingere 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 sembrare servizio servizio ragazzo giro tour giro tour fa fuor fa fuor gamba bein gamba bein impostato einstellen impostato einstellen mettere stellen mettere stellen appena gerade appena gerade spingere drücken spingere drücken telescopio zanaroa telescopio zanaroa telescopio zanaroa telescopio zanaroa ziü nieder zwei ziü nieder ziü nieder ziucattolo spielzaik ziucattolo spielzaik ziucattolo spielzaik ziucattolo Spielzeug Terra Erde Terra Erde Terra Erde Terra Erde Squillare Ring Squillare Ring Squillare Ring Squillare Ring Blu Blau Blu Blau Blu Blau Blu Blau Gallegiante Schweben Gallegiante Schweben Gallegiante Schweben Gallegiante schweben al di fuori drausen al di fuori drausen al di fuori drausen al di fuori drausen Space Shuttle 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 Strano Seltsam Strano Seltsam Strano Seltsam Strano Seltsam Telescopio Fernroher Telescopio Fernroher Giù Nieder Giù Nieder Giocattolo Spielzeug Giocattolo Spielzeug Terra Erde Terra Erde Squillare Ring Squillare Ring Blu Blau Blu Galleggiante Schweben Galleggiante Schweben Al di fuori Draußen Al di fuori Draußen Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Strano Seltsam Strano Seltsam Morbido Morbido Weich Morbido Morbido Weich Morbido Weich Nube Wolke Nube Wolke Nube Wolke Nube Wolke Danno Schaden Danno Schaden Danno Schaden Danno Schaden Sito Web Website Sito Web Website Sito Web Website Sito Web Website percento bianca saltare springen proprio sitzen speciale volke danno schaden danno schaden sito web webseite sito web webseite percento percent percento percent lute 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 licht bianca weiß bianca weiß saltare springen saltare springen proprio besitzen proprio besitzen speciale besondere speciale besondere aquilone drachen aquilone drachen aquilone drachen aquilone drachen hanke ebenfalls hanke ebenfalls hanke ebenfalls hanke ebenfalls altru sondst altru sondst altru sondst altru sondst musèo musèo museum musèo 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 Cartone animato. Caricatura. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Caricatura. Nascondere. Verberden. Nascondere. Verberden. Nascondere. Verberden. Nascondere. Verberden. Roche. Rock. Roche. Rock. Roche. Roche. Rock. Forbiti. Schere. Forbiti. Schere. Forbiti. Schere. Forbiti. Schere. Cercare. Suchen. Cercare. Suchen. Cercare. Suchen. Cercare. Aquilone. Aquilone. Drachen. Aquilone. Drachen. Hanke. Ebenfals. Hanke. Ebenfals. Altro. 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 Zonst. Museo. Museum. Museo. Museum. Cerchio. Cres. Cerchio. Cres. Cartone animato. Caricatura. Cartone animato. Caricatura. Nascondere. Verberden. Nascondere. Verberden. Roccia. Rock. Roccia. Rock. Forbiti. Schere. Forbiti. Schere. Cercare. Suchen. Cercare. Suchen. Elemosinare. Bitten. Elemosinare. Bitten. Elemosinare. Bitten. Elemosinare. Bitten. Significare. Bedeuten. Significare. Bedeuten. Significare. Bedeuten. Significare. Bedeuten. Passaporto. Reisepass. Passaporto. Reisepass. Passaporto. Reisepass. Passaporto. solitario, einsam, solitario, einsam, solitario, einsam. sebre, fibra, sebre, fibra, sebre, fibra, sebre, fibra, medicina, medizin, medicina, medizin, tavola, tafel, tafel, tavola, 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 tavewel, tavola tafel chi cola flüssig chi cola flüssig chi cola flüssig chi cola flüssig a cadere geschehen a cadere geschehen a cadere geschehen a cadere geschehen poesia gedicht poesia gedicht poesia gedicht poesia gedicht elemosinare bitten e lemosinare bitten significare bedeuten significare bedeuten passeporto reisepass passeporto reisepass solitario einsam solitario einsam febbre fibra febbre fibra medicina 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 medicin tavola tafel tavola tafel che cola che cola flüssig che cola flüssig a cadere geschehen a cadere geschehen poesia poesia gedicht poesia gedicht divertente lustig divertente lustig divertente lustig preferito liebling preferito liebling preferito liebling preferito liebling Personaggio Caracter Personaggio Caracter Personaggio Caracter Personaggio Caracter Taglio di capelli Haarschnitt Taglio di capelli Haarschnitt Taglio di capelli Haarschnitt Taglio di capelli Haarschnitt Marcatore Marker Markatore Marker Markatore Markatore Marker Portafortuna Maskottchen Portafortuna Maskottchen Portafortuna Maskottchen Portafortuna Maskottchen Ralligrare Jubeln Ralligrare Jubeln Ralligrare Jubeln Ralligrare Jubeln Evento Veranstaltung Evento Veranstaltung Evento Veranstaltung Evento Veranstaltung Scuotere Sheik Squotere Sheik Squotere Sheik Squotere Sheik Muglie Evrao Muglie Evrao Muglie Evrao Muglie Evrao divertente lustig divertente lustig preferito liebling preferito liebling personaggio character personaggio character taglio di capelli Haarschnitt taglio di capelli Haarschnitt Markatore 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 Marker Portafortuna Maskottchen Portafortuna Maskottchen rallegrare jubeln rallegrare jubeln evento veranstaltung evento veranstaltung scuotere shake scuotere shake moglie ehefrau moglie ehefrau lungo eine lange lungo eine lange lungo eine lange lungo eine lange importante wichtig importante wichtig importante wichtig importante wichtig sensor ohne sensor ohne sensor ohne senza ohne obbedire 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 sicurezza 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 Sicherheit Sicurezza Sicherheit Elettrico Elettres Elettrico Elettres Elettrico Elettres Elettrico Elettres Angolo Ecke Angolo Ecke Angolo Ecke Angolo Ecke Astuce Fall Astuce Fall Astuce Fall Astuce Fall Tatsache Fatto Tatsache Fatto Tatsache Fatto Tatsache Lungo Lungo Eine lange Lungo Eine lange Importante Wichtig Importante Wichtig Senza Ohne Senza Ohne Obbedire Obbedire Gehorchen Obbedire Gehorchen Rapporto Bericht Rapporto Bericht Sicurezza Sicherheit Sicherheit Sicurezza Sicherheit Elettrico Elettres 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 Angolo Ecke Angolo Ecke Astuce Astuce Fall Astuce Fall Fakto Tatsache Fakto Tatsache Assonado Schläfrig Assonado Schläfrig Assonado Schläfrig Assonado Schläfrig Strada Straße Strada Straße Strada Straße Strada Straße Traffico Der Verkehr Traffic Traffico Der Verkehr Traffico Der Verkehr Autista Traiba Autista Traiba Autista Traiba Autista Traiba Wehiculo Fahrzeig FUCKI Veniga pochi venige far cadere fallen far cadere fallen far cadere far cadere fallen fumo rauch fumo rauch fumo rauch fumo rauch conservare behalten conservare behalten conservare behalten conservare behalten totale ganze totale ganze totale ganze totale ganze assonnato schläfrig assonnato schläfrig strada Straße strada strase traffico der Verkehr traffico der Verkehr autista treiber autista treiber veicolo Fahrzeug veicolo Fahrzeug pochi wenige pochi wenige far far cadere fallen far cadere fallen fumo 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 rauch conservare conservare behalten conservare behalten totale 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 vero echt vero echt dentista zahnarzt dentista zahnarzt dentista zahnarzt dentista zahnarzt zahnarzt baum manifesto posta manifesto posta manifesto stampa ing paraten consigliare paraten assente abwesend assente abwesend assente abwesend assente dolorante wund dolorante wund dolorante wund gola kiele gola kiele gola kiele gola kiele piano voll piano voll vero echt vero echt dentista zahnarzt dentista zahnarzt albero paum albero paum manifesto posta manifesto posta importa angelegenheit importa angelegenheit consigliare paraten consigliare paraten assente abwesend assente abwesend dolorante wund dolorante wund dolorante wund kiele gola kiele gola kiele Grazie a tutti